Ciao a tutti, in questo video volevo presentare una poesia del Mahatma Gandhi, Prendi un sorriso. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Tormasco ed iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere di cui ti posto il link in descrizione. E veniamo alla poesia del Mahatma Gandhi, Prendi un sorriso. Prendi un sorriso, regalalo a chi non l'ha mai avuto. Prendi un raggio di sole, fallo volare là dove regna la notte. Scopri una sorgente, fai bagnare chi vive nel fango. Prendi una lacrima apposata sul volto di chi non ha pianto. Prendi il coraggio, mettilo nell'animo di chi non sa lottare. Scopri la vita, raccontala a chi non sa capirla. Prendi la speranza e vivi nella sua luce. Prendi la bontà e donala a chi non sa donare. Scopri l'amore e fallo conoscere al mondo. Bellissima, stupenda, questa poesia del Mahatma Gandhi. Per questo video è tutto. Seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco. Iscriviti al canale e iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere di Cudi Posto. Il link in descrizione. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Grazie a tutti.